Ti faccio le mie condoglianze. Mi restava solo mio nonno. Lui non era come tutti gli altri. Da qualche giorno ho una nuova amica. Una lupa. La vedo spesso intorno alla casa. Ma che fai? Tranquilla. Hai un cucciolo. Sono il Ranger Simpson. So che è caduto un aereo. Oh, una cosa orribile. A bordo c'era un leoncino comprato da un circo. Non l'abbiamo ancora trovato. Joe, devi venire a vedere. C'è un cucciolo di lupo, un cucciolo di leone e... E questa che cavolo è? Una delle fidanzate di nonno. Cosa? Sono inseparabile. La lupa non è tornata. Dovrò occuparmi io di quei piccoli. Non ha alcun diritto di tenerli. Mi ridia il mio leone. Non permetterò che vi succeda qualcosa. Come farai quando saranno più grandi? Io devo proteggerli. Si vogliono bene. Mi riprenderò il mio leone in un modo o nell'altro. Fermo.